Trentinara, arroccata sul mare, millenaria vedetta di pirati. Nettuno, ogni notte, si stana dai meandri marini e in segreto porge il suo bacio al sole. Ernesto, l'illustre pellegrino, piange e ride parlandomi di te, sfogliando i libri sulla sua croce smarrita. Trentinara, tu profumi di mare e di ginestre, la cordigliera dei monti è l'eterna cornice al tuo quadro di bellezza. Sei bella quando ascolti l'agonia del mare, gigante quando anneghi nell'oro del crepuscolo, vecchia quando narri la tua storia, fanciulla quando giochi a nascondiglio con la luna, impavida e superba quando dormi l'ira di Eolo. Sulla tua fronte il sole, le aure, il mare dipingono arcobaleni. Tu guardi e piangi i sacri alturi della figlia di Atene. Tu servi nel tuo cuore l'odio eterno dei saraceni. Tu servi gelosia nei tuoi meandri i figli di Aiace. Tu godi del sorriso di Venere, del bacio di Ulisse, del saluto di Catullo. La dolce Calliope, avida di luce, ai tuoi piedi posò la cetra e l'arte. Ho letto e riletto le tue poesie infinite volte. All'inizio mi hanno detto di aver commesso qualche errore, probabilmente è vero, ma le parole erano diventate solo un dettaglio. Prioritario era il bisogno di leggerti dentro, la voglia di provare ciò che tu hai provato. Ed è così che punti e virgole sono diventati quasi nulla. Scavalcati da emozioni e sensazioni, ti leggevo e guardavo il mondo con i tuoi occhi, aprivo i miei al mattino, alla nuova alba, e sentivo l'eco dei tuoi pensieri. Mattino. Ancora una volta, i superstiti della vita con noia s'affacciano a salutare il mondo. Mattino di maggio. Sotto il bacio d'oro del sole, ride e profuma la terra. Don Vincenzino, prima di tutto, è un grandissimo uomo, un grandissimo poeta e un grandissimo zio. Un uomo semplice, ma dall'animo estremamente nobile. Una persona che ha passato l'intera esistenza a porsi quelle domande esistenziali alle quali poi, secondo me, è riuscito a dare grandi risposte. Si è soffermato a guardare un fiore, un tramonto, ha scoperto l'importanza dell'amore che vivifica e salvifica. È un uomo attento alle piccole cose che però hanno fatto sempre la differenza per lui. I dettagli credo che sia riuscito a coglierli proprio da quella solitudine. Lui al mattino si alzava e camminava per le campagne, così per le stradine. Non credo che fosse semplicemente un vezzo quello di camminare, passeggiare, peregrinare per le montagne, per le stradine. Credo che fosse più un ricercare se stesso, perché il primo grande viaggio Don Vincenzino l'ha fatto con la sua anima, col suo cuore. Poi è ovvio, ha scalato vette, montagne, quello anche fisicamente con i piedi. E non a caso sulla copertina del libro ci sono i sandali. Maturata dal tempo, posseduta dal sole, schiaffeggiata dal vento, levicata dal mare, posi semi nascosta e nuda sulla spiaggia deserta. Tu sei la Venere antica, ringiovanita dal mare, gigante, statuaria e bella, posavi le tue membra calde e ghiacciate, stringendo in mano cadaveri di foglie di rose, e tu eri con loro. Guarda, timidamente i frutti a gara vengono a lambirti. Per te, o donna, questa sera, prima del crepuscolo, solide nuvole educatamente in fila
mandate da mare e accompagnate dal vento, armoniosamente unite. T'avvolgono, ti nascondono, quasi ti rapiscono e dalla gioia si congedano tra noi senza rompersi. I tuoi occhi, giganti come le ombre al crepuscolo, sono traboccanti di luce e di sorriso. Dove tu posi è sacro. Dove tu guardi è Maria. Dove tu sogni è mistero. Dove tu piangi è preghiera. Ancora tu, donna, irrequieta, terribile, docile, mansueta, fragile statua di nettare e di miele, sola e nuda, tu porti con te il sole. È una dolce canzone d'amore. Già l'autunno ti invade, la terra ha sete di te e tu segni le orme antiche di tua madre. Bella questa. La donna è una sfumatura costante di un colore che li abbraccia tutti. È il pianto che parla di preghiera. È il dolore che sente speranza, è l'amore che vince ogni odio, è la pace che spegne ogni guerra. Figlia di Venere. Coperta di un rosso mantello, vagabonda e superba di tanta bellezza, figlia di Venere. Dal tuo carnoso labbro che al bacio invita, sgorgano parole di fata, ammaliatrice canta di sirena. Evanescente fanciulla, bruna, divina creatura, tu sei la musa che ispira il mio cuore, non filastrocchi diversi, ma un sovrano incensato desio d'amore. Un insuperabile artista ti scolpì le stupende e perfette fattezze del corpo. Il ricavato di quanto oggi verrà appunto venduto, di quanti libri oggi verranno venduti, verrà poi dato a questa associazione per Emanuele Scifo e personalmente spero di poter ripresentare ancora il libro di Don Vincenzino per poter ricavare quanto più possibile anche da altre presentazioni in modo da dare un contributo abbastanza importante a questo ragazzo che credo meriti l'aiuto di chiunque, soprattutto perché aiutare una persona deve essere innanzitutto un piacere, ma credo che debba essere anche un dovere morale e noi non ci tiriamo indietro. Piango la sorte tua, giovane donna, che mendicando vai per ogni via, coi piedi ignudi e con laceri vesti, col peso di bisacce in sulle spalle, bussando vai per altrui covili, tutta famelica, tutta sconsolata, e le pupille tue pregne di pianto. Dove t'annidi tu, mendica a sera, o forse tu la possiedi in una stamberga, dove posar potrai l'amaro peso della bisaccia che sempre sorreggi, dove potrai divorare a sera il pan che ti si dona il giorno. Porgimi la bisaccia tua stracciosa con quell'incerta tua tremula mano. Voglio posarvi dentro un tozzerello onde sfamarti sconsolata prole ed un mantello per coprirti. Quando arriveranno i ghiacci e le bufere, altro non oso per porgerti a Ita. Son tanto poverello onde per poco questo mio stato col tuo seguaglia. La verga del pastore mi fu concessa ed un aratro ed una vanca pure ed una casa. Che astendomi campo, forse era meglio non sbocciare al giorno. Il chiarore era rassicurante, ma la luce lasciava emergere un passato sfiancante. Il ricordo di ieri era una piacevole memoria, ma qualcuno, curvo e stanco, posava pipando. Vecchio. Curvo e stanco. Un vecchierel si posa pipando, pensando agli anni verdi, alla provetta età, ed appannosamente si sfoga e si rattrista nel volgere la mente
che a lunghi passi avanza al tenebroso Avello.